ragazzi per gioire bisogna anche soffrire lo dice anche la scienza quella che vedete sopra che trascina quella palla è una molecola di miosina una proteina enzimatica che letteralmente trascina una palla di endorfina lungo un filamento attivo nella corteccia paretale del cervello per produrre quella sensazione di benessere che chiamiamo felicità insomma la felicità costa fatica per essere felice devi faticare capito un abbraccio ragazzi che strana natura